Chissà se dopo aver tanto scribacchiato mi scapperà qualcosa che riassuma in maniera decente il puntaspilli topico di sempre: vita, memoria, morte. Chissà se resisterà la primavera che sa inglobare il tutto, quella spanta e ripresa tante volte al volo per farmi coraggio, ritrovata qua e là in un gesto, in un verso, in un tramonto, e ficcata in tasca fuggendo, senza farmi vedere, come un ladro. A volte penso che sia giusto così, che in sintonia con una sola nota si può vivere, tanto più quando tutto il male del mondo vi si oppone e quest'idea di felicità sembra portare avanti una scommessa che chiede solo di esistere, come un dono. Penso che queste righe lo attraversino solo perché ricettive dell'aria che respirano, che non può essere smania o struggimento, ma complemento spirituale puro e semplice del libro di una vita. Prende e ridà l'infinita cura che l'ha fatto salvo dalla pletora di sempre, dall'idilio, dalla favola. Più in là, a poco serve, penso, indagare o solo avvicinare il mistero trino di cui sopra. La memoria per tutti saprebbe forse tentare ancora una sortita, ammesso che si possa imprigionare e intrattenere a cordiale colloquio. Si tratterebbe di sentirsi dire in pieno straniamento che l'infinito in fondo è una carovana di pensieri e l'assoluto ne cavalca la luce, la stessa luce che una cruda malia non sa afferrare.